Ciao a tutti, mi sarebbe piaciuto tantissimo esserci a questo All Star Game, purtroppo non posso muovermi dalla Spagna in questi giorni, per cui voglio mandarvi un grandissimo saluto a tutti, mi sarebbe veramente piaciuto tornare a vedere tanti amici della pallacanestro di Basket City, vivere quell'atmosfera del derby che tante volte abbiamo vissuto e che è veramente unica in credo tutto il mondo, purtroppo non è possibile, per cui voglio mandare un grande abbraccio, divertitevi, sfottetevi, prendetevi in giro, sempre nella civiltà che caratterizza la città e il popolo di Bologna e spero veramente che alla prossima edizione ci sarò, ciao a tutti